E la speranza, fiammifero spento. Giunge improvviso e fragoroso il soffio sciccorale. Tiepido sferza le cime innevate, che veloci si sciolgono liete. Tiepido scalda i muri grigi dall'inverno inumiditi. Le cime ansiose degli olivi si abbandonano docili, lievi ondeggiano. Le nevrotiche onde si allungano, lambendo la petroliera a largo ancorata. I rossi capelli della donna pensierosa, scompigliati, assaporano la dolce libertà. Attimi di tregua, brandelli di serenità. Cessa il vento, torna il silenzio. Non l'atteso cielo limpido e rassicurante, ma aria cupa, color mattone. Sovrasta, incombendo, minacciosa. Riaffiora l'angoscia assopita e subdola l'ansia si arpeggia. Nell'ombrosa e insicura foschia, lento e incerto, naviga il divenire e la speranza, sempre più fioga. Fiammifero spento.